Siamo perdendo l'obiettivo. Non devono conquistare questo obiettivo, difendiamolo! Abbiamo preso l'obiettivo! Mi servono munizioni! Si può avere un passaggio, amico! Dobbiamo conquistare l'obiettivo! Siamo perdendo l'obiettivo. Siamo perdendo l'obiettivo! We have taken Objective Duff. Difendiamo l'obiettivo! We have lost Objective Freddy. Abbiamo perso degli obiettivi. Ragazzi, il nemico ne ha preso uno! Protossi si sbagliato, non so che vedo il blu. Non so, la città parla che mi sbagliato colo il corso, Grazie a tutti.